Il questore di Venezia ha disposto la sospensione della licenza di esercizio dello stabilimento balneare Caio Blanco di Sottomarina per 15 giorni. Il provvedimento è motivato con l'escalation di episodi razzisti e violenti che hanno avuto luogo nello stabilimento. L'ultimo nella serata del 3 agosto, quando un 43enne è stato spintonato fuori dal locale e, a seguito della sua reazione, colpito violentemente dai buttafuori con calci e pugni che gli hanno causato la frattura del perone e della mascella per una prognosi di guarigione di 30 giorni. Nello stesso locale qualche giorno prima si erano verificati anche casi di discriminazione razziale, quando il personale della sicurezza aveva arbitrariamente impedito l'accesso ad un giovane ventenne di origine etiope. Dagli accertamenti di polizia e carabinieri sono emersi altri casi di violenza nel locale, fra i quali l'aggressione ad un avventore che ha subito la frattura delle ossa nasali con prognosi di 20 giorni, fatti che secondo la questura hanno generato un elevato allarme sociale ed evidenziato una non adeguata vigilanza del locale da parte del gestore.